Lattina Aspetta, vediamo, vedete bene Stai registrando tu? Sì Eccolo, eccolo Stai registrando? Sì Fai vedere la lattina? Lattina Lattina di coca Forse ce la posso fare, ce la posso fare Integra Eccolo Ce la posso fare? Eccolo Che buono che è fuori Boccale Ho messo Vedi la fa vedere Fammi vedere la lattina E' affetto che non si vede Boccale, disintegra Sì, con uno